grazie un vero gentiluomo però grazie un entusiasmo bravo bravo grazie grazie non per saberle gli affari ma usted spende mucho dinero in Rosas ah io ti avevo regalato Rosas Rosas portò dalla signorita esitaliana allora signore a casa sappiate che lui amerebbe regalare Rosas a tutte le donne italiane grazie allora Armandos io ti vorrei ponere una domanda un pochino polemica perché tu sas che Julio Iglesias dicami esta noce alle 21.30 della noce stava nella televisione Rai 1 italiana un concerto da Barcellona ma claro che si perché esta è la solita botta di Julio nel senso che Julio siccome che rosica un botta di me grazie ragazzi non ridete Julio Rosica perché naturalmente Rosica per mi successo a Kia International Doc Club ma questo fatto che Rosica si dice non ho mismo che in italiano mi rimane sempre Rosica Rosica Mortegasi Rosica e Julio che naturalmente in este momento mi manca la terra sotto le zapatos per mi successo mi manca la terra naturalmente chiede di fare questo show a Rete 1 a Rete 1 perché Rosica naturalmente e se in vieta è la solita botta di Julio perché poi non lo ripeta troppo spesso no ma è peculiare perché perché si chiama Julio secondo te Monica con la solita botta sempre là non andiamo a ma è sto antagonismo che c'è sto fatto è una cosa no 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 io non tengo tema non tengo tema non me preoccupo perché naturalmente per prima era questa per prima era questa Julio non tiene su una canzone come Esperanza Vesco Bar no e non tiene desquesto Julio non tiene a ti Monica non tiene a Keke vabbè non tiene Rienzo non tiene Hugo Porziellos non tiene Piepe Vidietos non tiene Pigno Leon e questo è il ramosissimo pubblico internazionale sì bravo questo è vero ma probabilmente ne fa anche a meno ma Gio grazie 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 io ti chiedo una cosa perché io conosco un episodio accaduto nel tuo passato per l'antagonismo a città del Messico a Medodino Cichillo eh dicami dicami velocemente a Medodino Cichillo sopra Julio perché una vez tenevamo a scherfare con Julio uno show alla televisione mexicana e Julio che rossica sempre per mi successo con il pubblico mi propose Armando perché non se travestimo se passegiamo per la strada per vedere chi è tra noi il massacanossido del pueblo e sta bene Julio travestimo se travestimo se travestimo dei pezzentones pezzentones e passegiamo per la strada tu non mi crederiasi Monica ma il pueblo che separava la strada mi tomava la mano dicendomi buona starde signor Armando come sta ma chi è questo pezzentone se con usted si è bruita per esso non era masacanossido Julio non era masacanossido da lì nasce l'antagonismo perché non la mano andà giù non l'ha già mas deglutito rosica e continua a rosicar capisco compriendo rosica e continua a rosicar ma che cosa le devo dire io a questo punto la farei cantare grazie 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 Gegé tu non ammirare il suerto perché che che continua a mirarne il suerto infatti era quello che dice Gegé non trattare male gli ostri signore e signori signoras e signora ladies and gentlemen madame e messie Armando de razza io me ricordo l'ultima noccia a Barcelona l'ultimo beso dato alla estazione del pueblo che mira senza un arahone los nostros cuerpos caldos dopo l'amor quizà se una volta mas te ria avrò esperanza de escobar tu eras todo para mi tardi tardi mattina pomeriggio in nocce e speranza de escobar io lo so che cosa fa tu me laszaste il cor ancor me coce l'amor esperanza de escobar per mañana non se puere par ma la suerte ma staccato anche la luce nocce nocce puere rimediare nocce puere puere amica vivo nell'esperanza de escobar io mi ricordo quell'altra nocce al quarto miglio tu eri sesta morte chiedo dammi un figlio io te rispose amore non te preocupe andremo la madonna del pila vedrai che qualche cosa riesce a far e speranza adesso va tu eras todo para mi tarde mattina pomeriggio che nocce l'esperanza de escobar io non so che cosa fa tu me lassaste ancora ancora come goce l'esperanza de escobar per ma non se può far ma la suerte non se vede senza luce No se puede remediar, no se puede fuernicar, vivo en la esperanza de Escobar. Esperanza, ¿por qué me las has tu esperanza? Yo no quiero más vivir sin ti, sin tus besos, sin tu alma. Por favor, por favor, recuerda mi mi esperanza, yo te quiero, yo te bramo. Me las has tu esperanza, tú me las has tu esperanza, tú me las has tu esperanza. Esperanza de Escobar, por mañana no se puede dar, mala suerte, no se ve no senza lucha. No se puede remediar, no se puede fuernicar, vivo en la esperanza de Escobar. Vivo en la esperanza de Escobar. ¡Gracias! Grazie Armando